Ciao, io sono Yamile e in questo video tratterò 10 curiosità su The Promising Neverland. Sigla! Vi ricordo che in questo video è presente spoiler sulla serie e sul manga, perciò se non l'avete visto o letto andate a recuperarlo e poi tornate qua. Ma prima di iniziare, domanda del giorno: conoscete questa serie? Vi piace? Qual è il vostro personaggio preferito? Questa serie io l'ho vista come anime, mi è piaciuta la prima stagione, la seconda non troppo, e poi anche perché questa seconda stagione a un certo punto si distacca completamente dal manga. Come personaggio preferito non saprei, perché io li trovo molto ben caratterizzati tutti. E ora, curiosità. 1. Il titolo Neverland è stato deciso perché era una serie manga su un mondo in cui i bambini non possono crescere fino all'età adulta. Eternal Children era un altro titolo preso in considerazione. In seguito è stato spesso utilizzato nelle anteprime dei capitoli della rivista Neverland of Betrayal. È stato un contendente fino alla fine, ma alla fine Shirai voleva un titolo più delicato che potesse essere inserito nella storia principale. 2. Il sogno di Emma quando potrà entrare nel mondo umano in futuro è cavalcare una giraffa. Realizzato questo sogno nell'epilogo. 3. Secondo Shirai ha reso Emma la protagonista femminile perché anche la prima antagonista della storia è una donna. Da qui il pensiero che il rapporto madre-figlia tra le due avrebbe reso la storia più interessante. 4. Shirai e The Miz hanno commentato come era il loro design iniziale per Emma. Shirai, 5 anni indietro, è una ragazza che come un ragazzo innocente. Ricordo di aver chiesto non un maschietto non un maschile, ma nemmeno un oggetto di interesse romantico per i lettori. The Miz voleva renderla vivace e un po' androgina. Aveva varie idee per la sua pettinatura, ma fin dall'inizio si è deciso che sarebbe stata corta. Anche a me è piaciuta la ragazza con i capelli lunghi, quindi avevo anche un'idea di Emma con la coda di cavallo. 5. Una delle cose che Rei preferisce fare è smontare le macchine. Gli piaceva smontare oggetti come gli orologi insieme a Norman quando erano più giovani. Prima di continuare vi ricordo di lasciare un bel like a questo video, iscrivervi se non lo siete già al mio canale e se volete vedere altri video curiosità su altre serie vi ricordo la playlist sul canale. E ora andiamo avanti. 6. Il sogno di Rei quando potrà entrare nel mondo umano in futuro e vedere la famoso dipinto della Gioconda, la chiesa della Sagrada Famiglia a Barcellona in Spagna. 7. Una conversazione tradotta tra The Miz e Shirai parla di diverse proposte che hanno fatto per Rei, che sono state scartate. The Miz ha presentato diverse proposte per Rei, ma per qualche motivo quella che è stata annotata è stata qualcosa che aveva disegnato in modo disinvolto, come uno scarabocchio. Shirai c'era una specie di proposta scarabocchiata con una nota che diceva qualcosa del tipo: se nascondiamo uno degli occhi di Rei scommetto che sarebbe popolare. E sia l'editore che io abbiamo detto questo è meraviglioso. The Miz, la proposta in cui era nascosto il suo occhio era uno schizzo casuale. Avevo pensato che potesse dargli una sorta di aria ombrosa e farlo sembrare un figo, e ho quasi scartata. Avevo pensato che come per i loro vestiti la loro acconciatura sarebbe stata limitata per motivi igienici. Ma quando Shirai l'ha addocchiato, la risposta che ha dato è stata inaspettata. 8. Il sogno di Norman quando potrà entrare nel mondo umano in futuro è stare con Emma e Rei dato che è felice con loro. 9. Norman ha costantemente ottenuto un punteggio perfetto di 300 punti e non ha mai segnato meno di 300. 10. Per quanto riguarda il progetto iniziale di Norman,
Demitsu riceve richieste su come dovrebbe far sembrare Norman, un cavaliere in armatura splendente invece che un principe, e un'altra richiesta su come Norman dovrebbe apparire angelico e un po' etereo. Demitsu alla fine ha deciso di far sembrare Norman un po' più magro e fragile fisicamente e di avere anche i capelli appariscenti. Spero che queste curiosità vi siano piaciute, se così vi ricordo di lasciare, di condividere e alla prossima! Bye bye!